trilussa ninna nanna ninna nanna tu non senti gli sospiri e gli lamenti della gente che se scanna per un matto che comanna che se scanna e che s'ammazza a vantaggio della razza o a vantaggio de una fede per un dio che non se vede ma che serve da riparo al sovrano macellaro che quel covo d'assassini che sanguina la terra sa benone che la guerra è un gran giro dei quatrini che prepara le risorse per i ladri delle borse fa la ninna cocco bello finché dura sto macello fa la ninna che domani rivedremo li sovrani che se scambiano la stima buoni amici come prima so cugini e fra parenti non se vanno complimenti torneranno più cordiali li rapporti personali e riuniti in fra de loro senza l'ombra de un rimorso ci faranno un bel discorso sulla pace e sul lavoro per quel popolo coione risparmiato da arcannone grazie